Più di un Comasco su 20, con l'inizio del 2016, si troverà a pagare una polizza auto più cara. E per una volta non è colpa delle compagnie. Questi rincari, infatti, sono legati al peggioramento della classe di merito. In altre parole, a un incidente con colpa. I dati emergono da un'elaborazione del portale Facile.it. A livello lombardo, il 5,05% di chi deve rinnovare la polizza ha denunciato un incidente con colpa e quindi si troverà a pagare un premio assicurativo più caro. Un aumento che colpirà 280.000 automobilisti lombardi. E nella media lombarda spicca, in senso negativo, la provincia di Como, dove la percentuale di automobilisti che peggioreranno la classe di merito è pari al 5,85%. In altre parole, il secondo valore più alto di tutta la regione dopo Monza e Brianza. In coda alla classifica la provincia di Lodi. A livello lombardo, il maggior numero di sinistri con colpa viene denunciato dalle donne. Per le categorie professionali, la meno attenta sembra essere quella degli insegnanti. Pochi, invece, gli incidenti denunciati dagli appartenenti delle forze dell'ordine e in particolare dagli agenti della polizia locale.